allora va solo che ho iniziato allora devi pensare che questa prima è soltanto mentre c'era Lazio qui nostra relazione non è più totale ma è soltanto amore forse anche solo se iniziamo a vivere e vediamo lo stesso vuole per abitudine non è un segreto dai lo sanno tutti e tu sei buffa quando c'è lì mi nasconderò alla gente che ci vede indicare per qualsiasi cosa o niente per la noia che la serve ti portiamo dentro è inutile regalo vorrei la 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 E' l'amato! E' l'amato! E' l'amato! E' l'amato! Io avevo un avvisato sulle disfisate, tipo... Giami, fammi un erotico, un anche a mano.